E' quello lì ne ha spaccato il morale Non deve essere divertente No ma era anche efficace Cacchio è l'atleta vero, si tira su un po' di slick Ma cosa? Continua a difendere perché c'è qui E poi ha preso l'olio Francesconi Durante la partita che interessano i miei scritti Per andare a essere il famoso bischio Riprendi la partita di scorsoni sulla vita Ma se lo faccio vecchio Ma se lo faccio vecchio Ma se lo faccio vecchio Ma se lo faccio proprio da dove veniamo e dove andiamo Ma si ma Quali parli dell'argomento del momento? Tipo parliamo di Suaga Ah no no Se lo vuoi far diventare un talk show televisivo Oh no dai Ma trivelle sì Io voterai per non trivellare Di burro è bello Ma progherete Perché ho detto progherete Ma progherete Ma progherete Ma progherete Cioè voi rega Qual perché pensate che sia meglio trivellare? Per scoprire Ancora dopo Che prima o poi Il petrolio finisce Vabbè ho capito Ma non voglia lasciare lì Allora Il petrolio finisce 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 Grazie a tutti. Guarda, non sapevo! Grazie a tutti. Andiamo a mangiare lì, basta, chiudiamo! Magari è pura faccia. Ma chi è? Ma viene anche là, alcuni... Viene anche là, ma chi? Sì. Ah, stai bombando. Eh no, è a dire la verità mia, ragazza. Scusami. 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 Ci tiriamo una cosa. Ma come sei? No, guarda, guarda... quel posto dove si mangiava bene, dove andava sempre... E poi... ... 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